Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Ragneri, Patrono di Pisa, ed esempio di conversione e santità, ci rivolgiamo a te con cuore umile e devoto. Tu che, rinunciando alle vanità del mondo, hai abbracciato una vita di penitenza e preghiera, insegnaci a seguire il tuo esempio, e a cercare sempre la volontà di Dio nella nostra vita. San Ragneri, pellegrino devoto in terra santa, che hai vissuto nell'umiltà e nella contemplazione, aiutaci a trovare il coraggio, di allontanarci dalle tentazioni e dalle distrazioni, che ci allontanano da Dio. Guidaci nel nostro cammino spirituale, affinché possiamo crescere nella fede, e nella dedizione al Signore. Intercedi per noi, o Santo Protettore, affinché possiamo ottenere la grazia, di vivere una vita virtuosa e piena di amore, per Dio e per il prossimo. Proteggi le nostre famiglie e la nostra comunità, donandoci pace, salute e prosperità. Ricordati dei poveri, degli ammalati e di tutti coloro che soffrono, e ottieni per loro il conforto e la speranza. O San Ragneri, che con le tue preghiere, hai calmato le tempeste e operato numerosi miracoli. Ti chiediamo di essere il nostro sostegno, nelle difficoltà e di intercedere per noi presso il Signore. Affinché, possiamo superare le prove della vita, con fede e fiducia nella Divina Provvidenza. Concedici di vivere ogni giorno, con lo stesso ardore e la stessa dedizione, che hai dimostrato tu. Affinché, seguendo le tue orme, possiamo giungere alla gioia eterna del Paradiso. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.